Volevo ringraziare le forze dell'ordine per tutto il lavoro che hanno svolto e ringraziare il ragazzo degli Ultras del Mestre che ha fatto la segnalazione ieri, sabato, a Pordenone, e grazie a lui siamo andati a prenderlo. Dopo quasi 2 settimane di angoscia, Elisa Marangoni può tirare un sospiro di sollievo. Il marito Luca Livieri è tornato a casa. Per cercarlo, dopo un allontanamento improvviso e inspiegabile, era partita una mobilitazione che da Martellago si era estesa a mezzo Veneto, fino all'avvistamento decisivo, sabato, da parte di un amico Ultras del Mestre che l'aveva incrociato a Pordenone. Era la prima buona notizia, Luca è vivo, ed anche il passo determinante su dove cercarlo. Elisa non ha aspettato. Mi sono fatta coraggio insieme a una cara amica che mi ha aiutato in questo percorso e sono andata a Pordenone appunto perché dovevo vedere coi miei occhi se realmente era lì oppure no, e l'ho trovato in stazione, era lì da 10 giorni. Luca era spaesato, in stato confusionale, mangiava alla Caritas e viveva per strada, ma ha subito accettato di tornare a casa, a riabbracciare i suoi bambini. Tutto si risolve, aveva detto Elisa ai nostri microfoni, si tratti di incomprensioni o di quei debiti di cui si è parlato quando dopo l'allontanamento da casa si erano scoperti dei prelievi effettuati dal marito sul suo conto corrente. Ci sarà tempo per chiarire tutto e ricominciare. Come sta adesso? Adesso si è ripreso, avremo un percorso con un psicologo giusto per affrontare questi 12 giorni che lui ha affrontato vivendo per strada, e speriamo di risolvere quanto prima, dai. Però sta bene, ieri ha mangiato e tutto a posto.